Rosa fresca, aolentissima, capari in vero l'estate, le donne ti disiano, pulzelle maritate, tragemi, deste focora, se teste abbolontate. Per te non haio abento, notte e dia, pensando pur di voi, madonna mia. Se di meve travagliti, follia lo ti fa fare, lo mar potresti a rompere, avventi a semenare, la bere, questo secolo, tutto quanto a sembrare. Avere me non poteri, a esto monno, avanti li cavelli, ma al ritorno. Se li cavelli artonniti, avanti fossio morto, cani sisi mi perderà, lo sollaccio e il diporto. Quando ci passo i veioti, rosa fresca dell'orto, buono conforto donimi tutt'ore. Poniamo che s'aiunga il nostro amore. Che il nostro amore aiungasi, non voglio ma talenti. Se ti ci trovo a paremo, con gli altri miei parenti. Guarda, non ta rigolgano questi forti correnti. Come ti seppe buona la venuta, consiglio che ti guardi la partuta. Se i tuoi parenti trovanmi, e che mi possono fare? Una difensa mettonci di dumili agostari. Non mi toccara, padre tu, per quanto avere in Bari. Viva lo imperatore, grazie a Deo. Intendi, bella, quel che ti dico, Eo? Tu me non lasci vivere, né sera né maitino. Donna mi so di perperi, d'auro massomotino. Se tanto aver donassemi, quanto ha lo saladino, e per aiunta quant'ha lo soldano, toccare meno un poteri alla mano. Molte son le femmine, che hanno dura la testa, e l'uomo con parabole la dimina e amonesta. Tanto intorno procazzala, finché la ha in sua podesta. Femmina d'uomo, non si può tenere. Guardati, bella, pur di ripentere. Cheo ne repentesse me? Davanti fossio uccisa. Che a nulla bona femmina per me fosse ripresa. Arsera passastici, correnno alla distesa. Acquistati, riposa, canzonieri. Le tue parole, a me non piacciono gueri. Quante sono le schiantora che mai mise a lo core. E solo pur pensandomi la dia, quando va fore. Femmina d'esto secolo, tanto non ha mai ancore. Quanta moteve, rosa invidiata. Ben credo che mi fossi destinata. Se destinata fosseti, caderia delle altezze. Che male messe forano in teve mie bellezze. Se tutto addivenissimi, tagliarimi le trezze. E console, ma renno a una magione. Avanti che martocchi in la persone. Se tu, console, arrenneti, donna col viso cleri, allo monastero venoci e rennomi confleri. Per tanta prova vencerti, faralo volentieri. Con te costao la sera e lo maitino. Bisogna è che io ti tenga al mio dimino. Boimè, tapina, misera, come aureo destinato. Gesù Cristo, l'altissimo, del tutto me airato. Concepistimi a abbattere in omo blestiemato. Cerca la terra, che ste grande assai. Chiù bella donna di me troverai. Cercataio, Calabria, Toscana e Lombardia, Puglia, Costantinopoli, Genua, Pisa e Soria. Lamagna e Babilonia. Tutta Barberia. Donna, non ci trovai tanto cortese, perché sovrana di Meve te prese. Poi tanto trabagliasti, faccioti meo pregheri. Che tu vadi addomannimi a mia mare a Monperi. Se daremi ti degnano, menami all'omosteri e sposami davanti all'aiente e poi farò le tuo comannamente. Di ciò che dici, vita ma, né iente non ti vale. Cadde le tue parabole, fattono ponti e scale. Penne pensasti mettere, son ti cadute l'ale. E dato taio la volta sottana. Dunque, seppolti, teniti, villana. En paura non mettermi di nullo manganiello. Istomi in esta gloria ad esto forte castiello. Prezzo le tue parabole, men che tunzitello. Se tu no levi e vati né di quaci. Se tu ci fosse morto, ben mi piaci.